Benvenuti a tutti ragazzi, ditemi solamente se vedete quello che vedo io. Allora, siccome è la prima volta ci saranno dei test da fare, vedete quello che... Fatemi sapere tramite un commento se è tutto a posto, penso di sì. Ok, ok. Ciao ragazzi, ciao. Allora, come vedete, fatemi sapere solo se è tutto ok, che si va. Perfetto. Allora, siamo all'interno del club di Matto Scacco, attualmente ci sono 143 membri e ho scelto così alcuni profili di alcuni giocatori che hanno iniziato da poco, che sono le prime armi, e andremo ad esaminare alcune delle loro partite cercando di capire quali sono stati gli errori, quali sono stati le varie imprecisioni che hanno commesso che gli hanno fatto perdere la partita. Abbiamo scelto tre giocatori, Casmene, Catuno 82, che sono i più attivi, hanno partecipato a vari tornei del club e quindi bene. Allora, un minutino e iniziamo subito a vedere tutto questo. Intanto vediamo se trovo un modo per vedere la diretta dal cellulare, così non, ogni volta non devo cambiare schermata. Allora, bene, comunque sono, sono felice che sia tutto ok, che si vede tutto stranamente, che si senta tutto. Sono delle rarità, queste cose in cui va tutto secondo i piani. Ok, allora si parte ragazzi. Questo magari potrà diventare un appuntamento ricorrente e potremo trovare anche il modo di interagire insieme, cioè di sentire la voce anche di più di voi. Dobbiamo cercare lo strumento giusto per fare questo. Attualmente la cosa che mi è sembrata più facile è proprio utilizzare YouTube. Esatto, sì, Darko. Sortito non ho voglia di imparare. Ragazzi, no problem, neanch'io sono un genio, però mi piace riuscire a condividere un po' di mie conoscenze. Allora, ragazzi, si parte subito. Analizziamo un pochettino, chiaramente prendiamo delle partite almeno un po' ragionate, dove se ci sono stati degli errori, non sono state delle sviste vere e proprie. Prendiamo questa partita qui, giocata dal nostro iscritto Mattia Fiore, a 30 minuti. Analizziamo insieme la partita. Anzi, facciamo così, altrimenti... Tac, così. Allora, adesso non so se avete mai utilizzato questa schermata di chess.com, forse è disponibile solo per chi ha un abbonamento, o forse no, adesso non mi ricordo bene, però qui subito ci fa una panoramica delle mosse e ci dice la precisione che ha avuto il bianco nel giocare e la precisione che invece ha avuto il nero nel giocare. In questa partita, in questa partita Mattia è col bianco e ha avuto una buona precisione, ha avuto una buonissima precisione e infatti ha vinto la partita. Andiamo a vedere un po' come è andata questa partita. Ogni tanto io mi fermerò per vedere anche un po' i vostri commenti e la vedremo assieme. Allora, E4, E5, cavallo F3, beh, solita, cavallo C6, non c'è bisogno di tanti commenti, troppi preamboli, alfiere C4, è chiaramente una possibilità. Chiaramente qui un'altra possibilità era quella di giocare alfiere invece in B5, che va chiaramente nell'impianto spagnolo. Però alfiere C4 è comunque una mossa molto forte. Cavallo F6, cavallo C3, quindi il cavallo chiaramente oltre a svilupparsi minaccia questo punto e il cavallo oltre a svilupparsi difende questo punto. Finora è tutto ok. H6. Queste mosse sono molto utilizzate dai principianti sin da subito.
chiaramente sono mosse di prevenzione, sono mosse di profilassi, che non è detto che non si debbano fare perché spinte come H6 o H3 o A3 o A6 sono mosse che sicuramente si fanno e le si utilizzano anche ad alti livelli. Quello che sembra strano è proprio utilizzare H6 subito così, sin da subito, nonostante comunque CES ci dice che H6 è una mossa che fa parte del libro delle aperture, quindi è accettata. D3, chiaramente il bianco ha sviluppato il proprio pezzo e adesso apre il raggio d'azione all'alfiere camposcuro. Chiaramente ora questa mossa H6 va ad impedire l'entrata in G5 di questo alfiere. D5, qui ci dice che c'è stata una prima imprecisione. Scopriamo perché. Abbiamo 1, 2, 3 pezzi che attaccano D5 e 1, 2 pezzi che difendono D5. Questa è una della prime cose che bisogna fare. Quando si fa una spinta, quando si fa una mossa, anziché fare questi tipi di calcoli, adesso catturo qui, poi questo cattura qui, tutti i calcoli mentali, questo catturerà qui, questo catturerà qui, poi questo cattura qui, poi questo cattura qui, è un casino, uno rischia veramente di perdersi in queste cose. Il mio consiglio è questo qui. Cerca di capire quanti difensori ha il mio avversario, in questo caso il bianco, su questa casa, e se io nero vado ad occupare questa casa, quanti difensori ho su questa casa. In questo caso sul pedone D5 ho il cavallo in F6 e la donna in D8. Quindi 2 pezzi contro 3 pezzi, 1, 2 e il pedone E4, chiaramente funziona. Ora vi faccio una domanda. Qui, che mossa giochereste in questo caso? Quindi, una volta che abbiamo capito che D5 non è buona, che tipo di mossa giochereste qui? Vediamo se qualcuno me lo dice. Aspetta, torniamo indietro, dato che questa mossa qui in realtà abbiamo detto che è sbagliata. Oh ragazzi, tra l'altro mi sono organizzato anche da cellulare e riesco a leggere i vostri commenti. Allora, mi dicono alfiere C5, ci piace moltissimo alfiere C5, tra l'altro ci dice anche che è la mossa migliore. Qualcuno ci dice alfiere G4, però attenzione ragazzi che qui il pedone è così, questa è la situazione attuale. Alfiere in C5, tutti ci dicono alfiere C5. Chiaramente sarebbe stata in effetti la mossa migliore, alfiere C5. Alfiere B4 ci dicono anche, B4 scusate, Black Dog dice alfiere B4, anche questo è sicuramente da giocare. Qui lo scopo probabilmente di alfiere B4 non so se è quello di andare in pedonale, perché si andrebbe in realtà a rafforzare il centro del bianco. Ok, allora ragazzi, proseguiamo quindi all'interno della vera partita, di come si è andata. Torniamo indietro. D5. Quindi abbiamo detto che D5 non è proprio la mossa buona perché è stata punita con pedone per... Attenzione, attenzione, qui c'è stato qualche colpo di scena. Dopo la mossa di pedone, il nero ha giocato, ha capito che chiaramente non conveniva catturare, eccetera, cavallo di 4. Cavallo di 4. Cavallo di 4. Ciao Mattia, che bello che stai vedendo la partita. Cavallo di 4 lascia chiaramente in presa questo pedone. Lascia in presa questo pedone, dopo un'eventuale donna si può proteggere il cavallo in tanti modi.
Ok, questa è un'altra imprecisione. Guardate, guardate qui come il motore dice un più 2,18, cioè quando un motore ti dà più 2 di vantaggio significa veramente che stiamo parlando quasi di un vantaggio decisivo. Ok, Mattia gioca con prudenza e anziché andare a mettersi in mezzo tra cose strane, cavallo, poi la donna mi avrebbe inchiodato, poi sarei stato costretto a... poi probabilmente ci sono anche altri tipi di mosse che si possono fare, anzi tra l'altro qui, proprio come consiglia, non c'è neanche bisogno di giocare F4, ma c'è direttamente arrocco, perché dopo donna per segue l'inchiodatura di torre e non c'è modo, la donna non può spostarsi da qui perché è inchiodata e alla prossima si perde la donna. Ovviamente questa magari non era semplicissima proprio da vedere, ma va bene. Qui dicevamo, Mattia ha deciso di arroccare. Salutiamo Matteo, salutiamo Pantiesdasai, AMV. Ok, arrocco. Vedete come dopo l'arrocco qui diciamo si è giocato un po' con troppa prudenza. Guardate la barra del vantaggio, da 2,18 dopo l'arrocco scende a 1,13. Ecco perché bisogna sempre stare sul pezzo. Qui, tra l'altro, sarebbe molto forte adesso questo alfiere G4. Alfiere G4 che assieme al cavallo vanno a puntare su F3 e non vedo tante difese buone da parte del bianco. Per fortuna il nero invece prende, alfiere G4 ora purtroppo non ha più la stessa forza di prima. La donna è costretta a spostarsi. In quali casi può spostarsi la donna? Andiamo a vedere. Qui non può andare, qui non può andare, qui non può andare, praticamente può spostarsi solo qua o qua. Mattia qui sceglie donna e 3. Donna e 3 dice io intanto vado a minacciarmi questo pedone e probabilmente era questa l'unico motivo di donna e 3. Ma attenzione perché questa è una piccolissima imprecisione, sono quelle mosse piccole ma che fanno veramente la differenza. Guardiamo invece, anziché donna e 3, donna G3. Donna G3 chiaramente ha sempre la funzione di andare a minacciare questo pedone, ma minaccia anche questo alfiere che tu dici, ma sì, tanto questo alfiere è protetto dal cavallo, è vero, però questo tipo di mossa molto sottile inchioda il cavallo, perché se la donna minaccia questo alfiere vuol dire che il cavallo da qua non può spostarsi, perché appena io vado a spostare il cavallo, in qualsiasi posizione, perdo l'alfiere. Quindi questo cavallo è inchiodato alla difesa di questo alfiere. E qui la donna fa lo stesso lavoro di prima, attacca sia il pedone, ma allo stesso tempo attacca l'alfiere e ancora più importante ha lasciato aperta la casa per l'alfiere Camposcuro, mentre con donna e 3 l'alfiere non si vedono molte case dove possa andare. Visto come una piccola mossa può fare veramente la differenza. Quindi andiamo a vedere poi com'è andata veramente la partita. Donna e 3. Ora ragazzi, cosa giocheresti qui col nero? Capisco che la situazione non è molto semplice, vediamo un pochettino che giocate vi verrebbe da fare. Fareste un arrocco lungo? Per esempio con donna e 7 arrocco lungo? Un alfiere di 6 per cercare di fermare il pedone avanzato? Alfiere 7 semplicemente. Fatemi sapere un pochettino qui che tipo di mossa fareste. Ciao Marco, Tommaso dice alfiere di 6, che anche secondo me è un'ottima mossa. Anche se non so se questo alfiere di 6 possa veramente salvare questo pedone, però intanto è un'ottima mossa. Tonino, ciao, benvenuto. Alfiere di 6 ci dice anche Old Bazinga. Ascoltiamo un altro parere e poi andiamo a vedere. Sì, chiaramente alfiere di 6 segue cavallo
in B5. Donna di 6. Donna di 6 non è molto forte proprio per via di cavallo in B5. Qui tutti sono unanime su alfiere di 6. Il computer, adesso sono molto curioso, il computer ci dice che la migliore è alfiere E7. Guardiamo un pochettino la differenza fra un alfiere di 6 porta un più 4 di vantaggio e a un alfiere E7. Alfiere 7 lascia la situazione per il momento quasi a 2,5. Assurdo, come una piccolezza. Sembrava quasi più saggia alfiere di 6, ma con alfiere di 6 si può giocare sulla scoperta del re, del fatto che il re, non avendo l'alfiere davanti, può sempre essere attaccato. Qui consiglia al Rocco, se si spinge si può giocare poi con F3 e si va a creare un centro fortissimo. Per esempio in seguito al Rocco, e qui non c'è tanto da fare, qui c'è un centro fortissimo da parte del bianco. E vabbè. Andiamo a vedere come è continuata la partita invece con B6. Ecco, B6 è una di quelle mosse che in questo caso ti fanno veramente perdere un mucchio di tempo. B6. Qual è lo scopo di B6? Boh, se il nero ha un piano, probabilmente B6 va a sostenere una spinta come C5, però non ha molto senso. In più non c'è neanche un alfiere da fianchettare. In questo caso sicuramente non bisogna perdere tempo e bisogna continuare con lo sviluppo. Per esempio, alfiere 7, alfiere di 6, eccetera, eccetera. Vediamo come è andata a finire la situation. Chiaramente scacco in E5, ora alfiere 7 piuttosto obbligata. Cavallo in B5, andando a creare una seria pressione. Torre G8 e qui probabilmente il nero si lascia spaventare a dei fantasmi, cavallo C7, il re perde il Rocco, perde la torre e io direi che da qui in poi non ha neanche più senso continuare a guardare la partita. Con un più 6 e 70 direi che la partita è veramente andata. Molto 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 carina questa partita di Mattia, complimenti, continua così, che mi sembra che tu abbia giocato comunque bene, a parte qualche piccola imprecisione della donna, hai avuto una struttura molto solida e dai, grande. Andiamo a vedere ora un altro giocatore. The Anonymous dice: non dobbiamo fissarci con le valutazioni decimali del computer, non stiamo giocando contro un motore, contro un umano. Chiaro, chiaro. E in partita sicuramente queste valutazioni non ce le hai. Andiamo a vedere un'altra partita. Andiamo dal nostro iscritto Matt Business. Andiamo a vedere una partita ragionata. Per esempio questa partita qui che ha perso il 24 di luglio, quindi poco fa. Andiamo ad analizzarla insieme. Aspetta, ok, senza che analizzarla, io guardo direttamente la partita così. Posso poi... Allora, questa partita è veramente terminata... No, no. Qui si è messo, ragazzi, si è messo la donna in presa e l'alfiere l'ha catturata. Anche qui direi che non c'è molto da vedere. Andiamo da Cri-Impe. Vediamo questa partita qui, anche qui 23 luglio, però 3 minuti più 2. Sono partite molto veloci. Partite molto veloci. Andiamo da Ale GMB. Oh, 30 minuti, dai, vediamoci. Comunque volevo vedere, se io prendo una partita così, posso spostare i pezzi senza... Mamma mia, direi che la partita... No, non posso. Sono costretto per forza ad analizzarla. Se vado ad analizzarla, ritorno a questo punto qui. Va bene, ragazzi. Dai, analizziamo questa partita. Allora.
Ragazzi, cavallo F3, guardiamo qui i punteggi della precisione. Cavallo F3 e 6, D4, D5, G3, A6, A3. Anche qui si presenta lo stesso problema di prima. Si presenta lo stesso problema di prima. Cioè, queste mosse così preventive in apertura fanno perdere un mucchio di tempo. Poi magari in futuro sono giuste queste mosse, ma così sono un po' premature. Infatti il computer ci dice che sono mosse buone, però sicuramente non sono le migliori. Gianluca mi dice: quanto elo hai? Meglio che non te lo dica, che l'ultimo torneo ho perso tipo 130 punti, avevo ancora il K40. Dopo 6 anni di inattività dagli scacchi vado a fare un torneo e niente, era stato un disastro. Però attualmente qui su Chess, visto che mi sono un po' ripigliato, sono cricco 89, ho 1800 punti e quasi 2000 sull'ICS. Però so che non contano troppo. Ok, siamo arrivati qui. Andiamo avanti, H6, ancora un'altra mossa che onestamente fa perdere un po' di tempo. Cavallo C3, ecco, attenzione ragazzi a queste mosse. Cavallo C3 dipende a seconda del tipo di impianto che tendiamo a utilizzare. Solitamente cavallo F3 lo si gioca tranquillamente, ma cavallo C3 si aspetta a giocarlo perché si intende prima spingere C4, dato che, non so se sicuramente lo sapete, il centro è formato da queste case e poi c'è quello che si chiama, diciamo, semicentro, che invece è formato da queste altre case. Quindi andare ad occuparle con uno dei pedoni sarebbe cosa buona e giusta. Per esempio, ora tranquillamente il bianco potrebbe giocare di 4. Evitare questa spinta giocando subito cavallo C3 va a tarpare un po' le ali alla posizione. Rendiamoci sempre conto che una spinta come C4 permette anche alla donna di andare in C2, di andare in B3 attaccando B7, di andare in A5. Insomma, bisogna stare molto attenti a giocare questo cavallo C3 subito. Questa è sicuramente un po' un'imprecisione. Cavallo F6, alfiere G2, finalmente il bianco continua il suo piano, che era quello di fianchettare. Cavallo in G5, ecco, queste sono quelle mosse tipiche, quelle mosse tipiche da computer che non significano nulla, che però ti mettono in soggezione. Cioè qui, appena vedi questo cavallo, la prima cosa che ti viene da fare è quello di scacciarlo con per esempio H3, il che non sarebbe neanche una mossa tanto errata. Andiamo come è andata avanti la situation. A Rocco, qui il bianco se ne frega totalmente. Alfiere di 6, ok, l'alfiere si posiziona. Ecco, quando ci sono questi tipi di impianti in cui c'è questo cuneo di pedoni, bisogna stare tanto attenti a piazzare l'alfiere in D6. Tenete conto che io ho giocato per anni il sistema colle e quando si piazza l'alfiere in D6 col nero oppure in D3 col bianco e l'avversario ha messo l'alfiere in fianchetto, questo alfiere in realtà va a sbattere contro il nulla. Quindi è meglio talvolta andarla a posizionare in A7 o in E2. Anche queste sono piccolissime cose. Torre E1. Torre E1. Anche qui c'è stato un eccesso di troppa paura. Salutiamo intanto i nuovi ragazzuoli che si sono uniti, The Anonymous, che saluta, che c'era già, e Ale De Fra. Sia in questo caso giocare la spinta di gambetto di donna non è un po' inutile dato che ha preparato un fianchetto. No, perché la catalana, che è l'apertura che gioco anch'io, è proprio impostata in questo modo, su spingere in C4 e fianchettare in G2, ed è fortissima. Quindi,
abbiamo detto alfiere D6, qui si è preparato torre 1, ma si poteva subito giocare E4 tranquillamente, proprio senza alcun timore. Anche qui non bisogna avere troppa paura, non c'era alcun timore di giocare subito E4. Dopo pedone per, cavallo per, io direi che la posizione del bianco è assolutamente invidiabile. Mentre questa cosa di giocare torre 1, perché magari la si vede fare perché la torre è sicuramente più attiva sulla colonna E che sulla colonna F, magari in futuro la torre veramente doveva andare su questa colonna, ma ora non bisognava perdere tempo e bisognava spingere subito il cavallo. C5, attenzione, attenzione a questa spinta di C5 che sembra essere aggressiva. Sicuramente è una mossa liberatoria, bella. E4, un ottimo controgioco, questo è un ottimo controgioco davvero. Peccato che questa spinta andava effettuata un pochettino prima. Pedone per, donna per, ok? F6, attenzione, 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 attenzione. Allora, c'è un concetto fondamentale che è quello della struttura dei pedoni. Se abbiamo una buona struttura pedonale, anche in prossimità poi di pensare di giocare un finale, sicuramente siamo più tranquilli. Se abbiamo una cattiva struttura pedonale, è veramente un casino. Lorenzo dice, io sapevo che la catalana fosse di dubbia validità per il bianco, ma guarda, non è stata ancora sbugiardata da nessuno e viene utilizzata anche ad alti livelli, un po' come la maggior parte delle aperture. Quindi no, no, è assolutamente. Stavo dicendo, F6 va a creare delle debolezze nella struttura di pedoni. Guardiamo insieme quali sono queste debolezze. Uno è il pedone in E6. Perché è diventato debole? Perché non è più supportato dal suo pedone. Andando a spingere in F6, questo pedone diventa un chiaro motivo d'attacco. In che modo può essere attaccato? Ora come ora può essere attaccato per esempio già solamente dopo pedone per, c'è la torre che fa pressione sul pedone che tra l'altro non può neanche ricambiare perché c'è il re inchiodato, questo può essere un tipo di attacco, ma in futuro potrà essere attaccato tranquillamente da un alfiere in H3, potrà essere attaccato da un cavallo che tramite i vari giri può posizionarsi in F5 e quindi quando noi andiamo a creare delle debolezze nella struttura andiamo in realtà veramente a favorire il nostro avversario perché gli andiamo a creare dei piani di gioco. Cioè dopo questa debolezza, tra l'altro guardate la barra del vantaggio, come si muove dopo questa. Andiamo a creare veramente un piano di gioco per il nostro avversario. E in più si è creato anche un buco devastante su G6, dove potrà piazzarsi un cavallo in modo quasi permanente. Questo cavallo poi potrà essere sostenuto da un H4, H5 e non lo schiodi più da lì. Però nella posizione di ora probabilmente ci sono cose ben più concrete di queste piccolezze. H6, attenzione, attenzione, H6 perché qui si perde il vantaggio. Qui sicuramente bisognava giocare pedone per, e qui come il computer ci consiglia, chiaramente qui si poteva avanzare. Fammi vedere cosa succede. Se avanzo, chiaramente si crea ancora di più questa debolezza sulle case chiare e questo pedone, insomma, forse, insomma, è già una posizione precaria. Qui il computer consigliava, dopo la presa, cavallo in E5, che forse è la meno peggio. Va bene, andiamo a vedere invece com'è andata la partita. H3 in realtà è una perdita di tempo, perché qui si potrà giocare
cavallo C6, minacciando la donna che era costretta a spostarsi, a ritirarsi, eccetera, eccetera. Cavallo in E5, pedone per, cavallo per F3 scacco, alfiere è costretto a catturare. Adesso E5, che chiaramente sembra una mossa buona. Ah, qui bisogna approfittare. Qui bisogna approfittare. Quelle che si chiamano mosse intermedie. Alfiere H5. Alfiere H5 va innanzitutto a dare scacco al re, lo costringe a spostarsi, quindi perde anche la possibilità di arroccare, eccetera, eccetera. In più l'alfiere da qui è potentissimo, cioè qui non sta facendo granché se non sostenere questo pedone. Da H5 invece è molto importante. Quindi è vero che la donna è minacciata, ma è vero anche che questo pedone per ora non può prendere la donna perché è inchiodata dalla torre. A maggior ragione si potrà fare questa mossa intermedia. Va bene, non è stata vista. Donna H4, anche qui, questa non è una buonissima mossa, perché la debolezza qui sta proprio nel fatto nelle case chiare. E a mio parere qui la donna, se si doveva spostare da qualche parte, doveva andare a spostarsi in modo tale da andare a fare pressione sulle case chiare, per esempio con donna D3. Donna D3 che comunque permette l'arrocco e si perde comunque il grande vantaggio. Va bene. Donna H4. Qualcuno dice che H3 è pessima, ci sono state un po' di sviste, ragazzi. Le mancate vittorie, queste sono le mancate vittorie. Gira veramente il culo quando non vedi queste cose. Ancora, qui poteva salvarsi ancora con l'arrocco, ma donna E7. Cerchiamo di capire donna E7 che cosa va a... Forse dopo un eventuale scacco di donna c'è donna F7. Oddio, non è che si capisce tanto l'utilità di questa mossa. Oh, finalmente alfiere H5, il re si sposta. Ah, forse donna E7 serviva a portare il re in questa situazione. Che comunque è una buona mossa, il re di 8. Donna E4, qui dice che, scusami, cavallo E4 è una grande svista. Cavallo E4 è una grande svista perché, ragazzi, guardate che gioco pazzesco che è gli scacchi, non l'avrei vista immediatamente, ma G5. G5, la donna è intrappolata, assurdo, eh? Si è costretti a sacrificare, a scambiare il cavallo e qui beh, nonostante siamo senza donna, c'è cavallo F7, re in D7, ci prendiamo questo... Oddio, è vero che la situazione... Ah, il nero non ha alcun tipo di sviluppo. Il nero non ha sviluppo. Il bianco non ha la donna, però c'ha un cavallo in questo angolo della scacchiera. Un alfiere chiaramente si può sviluppare molto facilmente, due torri che si possono posizionare sulle case centrali. Oddio, non so qui se mi piacerebbe più giocare col bianco o col nero, onestamente, qui che cosa... Con chi vi piacerebbe giocare, ragazzi? Col bianco o col nero? Qui il nero può chiaramente andare a indebolire la struttura. Beh, il cavallo ora non sa un attimo come svilupparsi perché c'è questo cavallo, c'è questo pedone col nero. Boris dice col nero, Veilor dice col nero. Questo cavallo, peccato per questo cavallo, questo re... Se torna qui, gli favoriamo questa. Questo re del Kaiser blocca al momento sia l'alfiere che il cavallo. E l'alfiere è costretto ad andare in fianchetto.
questo pedone si può sorreggere, insomma, non è poi così scontato. Va bene, torniamo alla nostra posizione di prima. Quindi, cavallo in E4 non viene giocata G5, attenzione, viene giocata G5, alfiere per G5, pedone per G5, cavallo per G5. Ok, qui c'è stato un piccolo errore. No, Google, non voglio niente, ho detto ok, si è attivato. Dicevo, qui c'è stato un piccolissimo errore. Anzi, no, in realtà questa è la mossa migliore. Però in generale questa è la mossa migliore perché attiva anche la torre. La donna è costretta a spostarsi, si perde anche l'alfiere. No, questa è una buona mossa. In generale, però, ragazzi, quando si è tanto in vantaggio di materiale, si tende a scambiare le donne. Quindi lasciamo perdere in questa situazione che questa mossa abbiamo visto dalle analisi del computer che è buona. Però in generale si scambiano i pezzi e chi sta meglio di noi? Qui comunque il nero ha un vantaggio di -7, cioè ragazzi, tantissimo. Vabbè, anche qui comunque dopo questa mossa qui direi che c'è poco da vedere. Dai, andiamo a vedere un'altra partita, un'altra partitina insieme. Allora, andiamo da Casmene, che ha giocato diverse partite nei tornei del nostro club di Matto Scacco. Allora, vediamo una partita ragionata che può essere 64 mosse, no dai, 64 mosse no. Analizziamo questa qui. Casmene, il nostro Casmene gioca col bianco. Ok. Allora, D4, cavallo F6, tutte le volte in cui c'è un cavallo F6 c'è sempre la paura, almeno da parte mia, che il nero vada a impostare un sistema indiano che rompe abbastanza le scatole. Alfiere F4. Alfiere F4 è una di quelle varianti che sto approfondendo e studiando in questi ultimi giorni e ho visto che la maggior parte dei giocatori, sto analizzando partite di giocatori che hanno punteggio da 2002 in su, ho visto che nel corso della partita il giocatore col nero va praticamente a urtare o tranquillamente gioca H6 e G5 o addirittura giocano, ma in un futuro non proprio così alla prima mossa, giocano anche cavallo H5. Cioè l'idea è proprio quella di andare a sbarazzarsi di questo alfiere noiosissimo e dopo chiaramente un eventuale alfiere in G3 cambiano il pezzo, perché probabilmente questo alfiere in F4 rompe veramente le scatole. Qual è, diciamo, la controindicazione di alfiere F4, altrimenti tutti la giocherebbero? È il fatto che il nero può, chiaramente dopo aver spostato il pedone in C, spostare la propria donna in B6, andare a attaccare B2, che c'è questo punto indifeso. Quindi, diciamo, la controindicazione di alfiere F4 è il fatto che questo punto in B2 non è difeso. Tant'è che, appunto, come ci suggerisce Tommaso, può anche essere l'inizio di un sistema a Londra, dove per esempio si giocherà poi C3 e 3 si formerà la classica struttura a cuneo e la donna potrà andare tranquillamente in C2. Vediamo come si è sviluppata la partita. Che cacchio ho fatto? D5 e 3 potrebbe essere un sistema a Londra e 6 alfiere di 3 a cavallo subito così in modo aggressivo. Cavallo subito in modo aggressivo. Cosa ne pensate di questo cavallo in E4, ragazzi? Tenendo conto che poi la partita viene vinta dal nero, non si sa come, ma cavallo E4. Devo dire che dopo una presa di questo tipo qui c'è questo pedone che rompe le scatole mica male,
Questo pedone rompe le scatole mica male, ma non si capisce bene poi come il bianco possa mantenere questo pedone. Dopo, per esempio, un C4, cavallo C3, oppure subito cavallo D2, che minaccia questo pedone, è l'unico modo per tenerlo, se uno non vuole sbilanciarsi e uscire con la donna, è spingere per esempio F5. La manovra di fianchettare l'alfiere è troppo lenta. Comunque rompe le scatole. Sì, sì, sono tutte per corrispondenza. The Anonymous dice che non trova il senso di questa mossa. Lorenzo dice per tenere il pedone potrebbe starci un fianchetto, però è troppo lenta perché per esempio se gioco subito cavallo in D2 non si fa in tempo a fianchettare, che tu cerchi di fianchettare io ti ho già mangiato il pedone. Devo dire che è fastidiosa, però abbiamo visto che costringerebbe il nero a giocare questo tipo di struttura qui, che è una sorta, passatemi il termine, di Stonewall, ma dove il nero andrà a posizionare tutti i suoi pezzi su case, tutti i suoi pedoni su case bianche. Però la partita comunque non è andata così. Addirittura il motore dice che F5 era la migliore risposta che si poteva fare. D'altronde è l'unica per tenere il pedone. Donna D5 non la raccomando a nessuno. Ok, dai, non facciamoci la testa perché la partita non è andata così. Cavallo F3, continuando il proprio sviluppo. Alfiere in D6 e qui c'è probabilmente uno dei più grandi dilemmi di sempre. Allora, qui qual è la situazione? Non so se sicuramente molti di voi conoscono questo principio, alcuni no, fatemelo ripetere, che c'è il famoso principio che si chiama dell'alfiere cattivo e dell'alfiere buono. Qual è l'alfiere buono? L'alfiere buono è quello che si trova o al di fuori della propria catena di pedoni, per esempio, la mia catena di pedoni è disposta sulle case nere. Se questo alfiere camposcuro fosse stato in C1, sarebbe stato un alfiere cattivo. Già avendolo messo fuori dalla mia struttura di pedoni, c'ha più mobilità, si può muovere da qualche parte, quindi è un alfiere, chiamiamolo semi-buono. L'alfiere buono, buono, buono per eccellenza è l'alfiere in D3, anche se ora è tappato da questo cavallo, in realtà sguazza benissimo proprio perché non va a contrastare con la mia catena di pedoni. Se lo guardiamo dal punto di vista del nero, il nero ha un alfiere buono e un alfiere cattivo che non può andare da nessuna parte. E qui giocare alfiere D6, il nero va a togliere il proprio alfiere buono con un alfiere, chiamiamolo così, semibuono del nero. Vabbè, qui ci sono varie risposte, o si può catturare immediatamente o si può giocare alfiere G3 e si aspetta che sia il nero a cambiare. Alfiere per e donna per. Donna per, fammi vedere questa mossa. Qui chiaramente il computer consigliava cavallo per, così il cavallo si toglie dalla possibile impedonatura. C3. Ecco, C3 è buona come mossa perché impedisce questo tipo di entrate con eventuale scacco che chiaramente possono creare un po' di problemi. Quindi C3 è una buona mossa e si è formato il famoso cuneo, il sistema Londra, sistema Colle, eccetera, eccetera. Andiamo avanti con alfiere D7. Chiaramente qui, ragazzi, anche l'idea di andare a fianchettare non è che questo alfiere avrebbe molto gioco. Più che giocare alfiere D7, che è una mossa che non mi piace moltissimo, io qui avrei preso in considerazione l'idea di giocare B6 e alfiere A6, in modo tale che andavo a cambiare questo mio alfiere cattivo con questo alfiere buono del bianco. Bisognava poi ben capire il cavallo, una volta che il cavallo poi aveva catturato su A6, dove andare, dato che
su queste case non può posizionarsi, avrebbe dovuto fare manovre strane in C7, eccetera, eccetera. Però, piuttosto che metterlo in D7, perché onestamente in D7 non si capisce bene che cosa possa fare questo alfiere, avrei preferito giocare B6 con alfiere A6, proponendo il cambio degli alfieri. The Anonymous dice che alfiere D7 va a sostenere questo tipo di... che è un piano molto carino, con un'eventuale poi spinta in B4. Ci può stare, vediamo com'è andata la partita. Alfiere D7, cavallo in BD2, qui il bianco continua il suo sviluppo. Cavallo C6. Ah! Cavallo C6 non mi piace proprio per niente, per due cose. Una, sempre per la solita cosa che dicevamo prima, che blocca questa spinta di questo pedone. In più ha tappato completamente questo alfiere, chiaramente il nero vuole arroccare lungo, ma attenzione perché ora con cavallo di 2 c'è due attaccanti su questo cavallo. Quindi ora cade. Ora cade. Lorenzo dice che quello è un sistema tipico anche della francese. La francese non la conosco molto, quindi ha fatto benissimo a dirlo. E infatti ora c'è cavallo per, pedone per e alfiere per. E intanto il nostro Casmene è avanti di un pedone. Sembra che abbia una buona struttura, io non vedo attualmente delle grosse debolezze strutturali del bianco, gli manca solamente da arroccare e da posizionare poi la donna in una buona situazione. Qui se io fossi il nero arroccherei lungo, però in caso di arrocco corto, attenzione che c'è questa classica manovra di donna C2 più alfiere che vanno chiaramente ad attaccare su H7. In più, se il nero andrà ad arroccare corto, perché è quello che vedo poi sbirciando più avanti, chiaramente in partita non lo posso sapere, ma arroccare corto è chiaramente un errore perché non ha difensori sull'arrocco, non c'è il famoso cavallo in F6 che scongiura anche su H7. Quindi dopo una batteria di donna e alfiere che attaccano su H7, si può spingere tranquillamente H4, si può giocare tranquillamente alfiere H5 e qui buonanotte, voglio dire, insomma, come se la cava poi il nero. Va bene, dopo che ho fatto questa pappardella, F5, F5 è una buona mossa, F5 infatti è considerata anche come la migliore. F5 è una di quelle mosse che i giocatori che giocano al sistema Londra o al sistema Colle, quelli che proprio che temono. Nel momento in cui il tuo avversario ti fa F5, questo alfiere diventa completamente inutile, perché la forza di questo alfiere era questa diagonale, con F5 non c'è più. Se il nero rocca corto si gioca il dono greco è matto in poche mosse, o comunque il nero va in svantaggio. Esatto. Qui addirittura talmente che è diventato inutilizzato questo alfiere, come migliore mossa il computer consiglia alfiere per C6, che è quello che fa il nostro amico. Ok, siamo comunque in una situazione di vantaggio. Attenzione perché ora questo alfiere, che era cattivo, grazie a questa piccola manovra e anche un po' di fortuna, diciamolo, è andato in C6. Da C6 c'ha una buona diagonale, questo furbacchione. Quindi il cavallo in teoria non può spostarsi perché c'è questo punto che cade e c'è dietro anche la torre. E bisogna fare molta, molta attenzione. Qui a primo impatto, proprio così, mi verrebbe da arroccare e poi trovare una buona collocazione per i miei pezzi. Qui il computer dice che la migliore è cavallo in E5. Andiamo a vedere il perché. Cavallo in E5. Cavallo in E5 perché se il bianco offre in sacrificio questo pedone, torre G1, l'alfiere chiaramente è costretto a spostarsi, esatto.
Ah, bella questa donna H5, chiaramente qui il nero non può giocare questa perché seguirebbe questa manovra e dopo questa si perde donna H5 e attenzione, e re in D8, cioè cavallo F7 si perde la donna alla prossima. Re F8 c'è lo scacco matto, re E7 c'è sempre donna in F7, donna in F7, re di 8, però questa è sbagliata, questa è sbagliata. Questa è sbagliata, cioè comunque è vantaggio ma è sbagliata. Qui anziché donna F7, come consiglia il computer, torre in G7, re di 8 e ora c'è sempre cavallo F7. Quindi ragazzi, all'alba di tutto ciò, catturare è difficile, ma direi che è difficile da vedere. Questo è difficile da vedere. Scacco, prendi, il cavallo. Sì, sì, oddio, si può arrivare, ma in un primo impatto io sinceramente avrei arroccato. Ok, la partita prosegue con cavallo 5 per davvero, quindi Casmene sta giocando veramente bene. Arrocco, F4 va a chiarire le idee. F4 dice ok, io voglio chiudere il centro, una volta che tu hai impostato i pedoni in questo modo, io li imposto in questo modo. E il bianco è un po' più tranquillo, nel senso che qui quali sono i pedoni deboli di entrambi gli schieramenti? Vediamo se ragazzi sapete dirmi quali sono le debolezze di entrambi gli schieramenti. Sicuramente non lo saprete dire. Vediamo chi lo dice per primo. Cioè, quali sono quei punti che se tu li vedi dici io devo andare ad attaccare lì. Avresti arroccato corto, ma poi arrocco lungo del nero e comincia a spingere sul fatto di re. Sì, io adesso non mi ricordo bene la situation, ma avrei arroccato lungo. Però dopo arrocco lungo c'era questa entrata di cavallo. Quindi in questo caso arrocco corto era... Però prima avrei arroccato lungo, onestamente. Le debolezze sono E3 ed E6. Esatto. E secondo voi, di questi due pedoni, qual è più debole? Premesso che sono entrambi deboli, ma qual è più a rischio dei due? Esatto, come dice Lorenzo, come dice Velo, E3 è meno raggiungibile. Ora, per esempio, con un semplice donna B3 si va già a minacciare. Poi è chiaro che ci sono modi per difenderlo, però è già più attaccabile ed è già più in preda a essere attaccato, mentre E3, che guarda caso è disposto su casa nera e il nero invece c'ha l'alfiere solo su case chiare. Quindi l'alfiere innanzitutto non potrà mai andare ad attaccare questo pedone. Questa è una di quelle cose che bisogna considerare. Esatto, come dice Nicola, non ha alfiere Camposcuro a difendere. Ah, Nicola dice E3, E3 è la debolezza più forte. Io credo E6, però onestamente non sono un GM, quindi non ve lo so dire. Per me E6 lo vedo più attaccabile. Boh, lo vedremo ragazzi, lo vedremo. Donna di 5. Oh, questo è un bellissimo, è un bellissimo tentativo. Chiaramente, ragazzi, dopo Arrocco non c'è neanche da pensarci. E qui la partita si chiude. Sicuramente il nostro amico Casmene aveva visto questo tipo di mossa e dice togliamo gli alfieri. Ok, e qui siamo praticamente quasi in un finale. Sono rimasti sulla scacchiera solo i pezzi pesanti. Sono rimasti sulla scacchiera solo i pezzi pesanti. Analizziamo un attimino la situation.
il nero deve ancora, scusate, il bianco deve ancora arroccare. Il nero invece ha già le due torri che comunicano. Come struttura pedonale io preferisco quella del bianco ancora una volta. Qui questo pedone è proprio debole e può essere attaccato facilmente. Però, insomma, è da giocare. Qui il computer dà più 1,50, che è quel tipo di vantaggio che ce l'hai, ma sì, lo devi andare a concretizzare. Donna C2 chiaramente permette un eventuale arrocco lungo, se il bianco vuole fare, ma soprattutto difende il pedone in G2. Infatti viene considerata come mossa eccellente. The Anonymous dice, ma se il bianco gioca donna F3, donna F3? Ah, tu dici donna F3 e se qui cambia? Se qui cambia, c'ha questo attacco, questa spinta qui che per ora però non può fare perché rimane questo qui. Io non so se la giocherei, donna F3. Mi fa un po' paura questo centro qui, nonostante qui dice che ha aumentato il vantaggio del bianco. Chiaramente poi il re non è costretto più ad arroccare, può mettersi veramente dove caspita vuole. Qui ci sposta il re e raddoppia le torri sulla colonna G, poi spinge H4, H5. Io penso che è una manovra lenta e il nero ha tutto il tempo per difendersi e trovare delle difese. Per esempio, re H8, torre F7 e torre in G8. Il re può cominciare ad avanzare sicuramente, fare, sì, avevo sbagliato, freccina, trovare un modo per andare ad attaccare questo pedone. Carino come piano, bello, mi piace. Mi piace assai. Comunque non è stato giocato donna F3, ma donna in C2. Ragazzi, fin qui non capisco come poi il bianco possa perdere. Sicuramente ci sarà stata qualche svista nel finale. Mi piace che siete molto attivi e mi date dei consigli bellissimi. Donna di 5. Qui ragazzi, che cosa avreste giocato col nero? Perché qui il nero gioca donna di 5. Donna, scusami, E4, che dico? Donna E4. Qui che cosa avreste giocato col nero? Quale piano potreste pensare? Potreste pensare a un H6 G5? Potreste pensare a un A5? Altre cose, finché non si aprono altre linee, è rischioso andare a piazzare le torri e poi non sai se le hai piazzate bene o no. Torre di 8, dice The Anonymous. Torre di 8, però si aprirà mai questa? Torre di 8, C5. È difficile da considerare. È difficile da considerare. Donna di 5, re H8, dice Carlo. Dice re H8, così inizio a preparare tutto quello che mi serve per questo tipo di... Tra l'altro re H8 non è male, perché toglie il re anche da questo tipo di attacco. Re H8 non è affatto male, secondo me. Giorgio dice, io attaccherei sul lato di donna se fossi il nero. Sì, mi sa che... Però c'è da dire una cosa, che è la direzione dei tuoi pedoni che ti dice dove devi attaccare. Qui la direzione dei pedoni dice di attaccare sull'ala di re. Poi chiaramente si può prendere questa informazione con le pinze, però qui secondo me questa spinta G5 è veramente chiamata. Io attaccherei sull'ala di re. Nicola brutalmente a 5, a 4, a 3. Io avrei abbandonato addirittura torre F6 per anche togliere tutte le scongiure su questo pedone. Va bene.
Andiamo quindi a vedere com'è andata la partita. Donna E4, onestamente non mi dispiace questa mossa, infatti viene valutata come mossa buona, e questo pedone, ora, come lo togli da lì? Sicuramente non lo puoi fare a breve, dovresti spingere, dovresti posizionare innanzitutto una torre da qualche parte, poi dovresti spingere il pedone e andare a attaccare lateralmente. Il problema è che ora che una torre si riesca a mettere lateralmente, ce ne vogliono di mosse. E poi questi pedoni laterali non possono essere spinti perché c'è questo che controlla. Quindi è una mossa che, come dice Nicola, paralizza il centro. Questa secondo me è una bella mossa, nonostante questi due pedoni facciano schifo. In particolare il pedone in E6 fa ancora più schifo di tutti, che non può essere mai spinto ed è solo veramente una debolezza. È devastante perché fanno il loro lavoro. Esatto, sì, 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 Leonard, io lo lascerei perdere, però fa il suo lavoro perché, come dicevo, evita queste spinte. Questo è un bel finale. Vediamo come è continuata la situation. G4. E G4 a vederla così mi piace. Vediamo se ci sono delle spinte di rottura che possono rompere. No, non ne vedo. G4 mi sembra buona. Torre in A va in C8. Io qui non avrei fatto tutta questa preparazione, onestamente, perché se l'idea del nero è quello di giocare torre A in C8 per spingere in C5, ma non so se l'avrei preparata. Avrei giocato in modo fulminante subito C5. Tanto qui non bisogna temere, secondo me, una cattura. Tac, qui si crea assolutamente la debolezza, qui si può piazzare una torre al centro e questo pedone, e qui è inutile cercare di andare a tenerlo perché qui è persa per il bianco. Quindi anche qui secondo me c'è stato un eccesso di prudenza. Va bene. Quindi vabbè, torre in A va in C8, H3. Ah, ragazzi, qui non bisogna aver paura. Qui H3 probabilmente l'ha giocato perché aveva paura di questo. Qui bisogna andare giù cattivi. H4, sguinzagliare tutti i pedoni da qualche parte. Vabbè, dai. C5. Ripetiamo, qui non può catturare. Deve solo aspettare il bianco di farsi catturare e dopo, attenzione, dopo pedone per, la torre può entrare in settima e creare un po' di danni. Quindi qui il bianco deve organizzarsi. Chiaramente perché, supponiamo una mossa inutile, perché qui il bianco non può catturare con il pedone in E? Perché lascia questo pedone libero di avanzare, o forse libero di essere minacciato dal re. No, in effetti, forse, guarda, forse questi pedoni sono talmente messi male che si potrebbe attaccarsi. No, la torre entra in F4. No, no, bisogna per forza catturare quel pedone in C. E qui il nero, scusate, il bianco deve organizzarsi, per esempio con re in D2. Re D2 non la vedo male. Eh sì, purtroppo, come dice Lorenzo, quei due pedoni lì sono veramente un disastro. Infatti ci chiediamo ancora come il bianco abbia potuto perdere. Va bene. Qui gioca a Rocco Lungo. Forse è questa la mossa. A Rocco Lungo, tra l'altro, viene considerata come la migliore. Ragazzi, aiutatemi a capire perché a Rocco Lungo è considerata la migliore. Perché dopo cambio, e qui cambio. Ah, beh, qui cambio di torre. Cambio di torre. Ok. Cambio di torre e il pedone salta. Ok, sì, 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 sì. A distinto, sai, mi vedevo subito
questa con lo scacco, con questo pedone che non poteva essere preso, e invece no, c'è la torre. C'è la torre. Giusto, giusto. Tra l'altro è quella che è stata giocata a Rocco Lungo. In G5 spinta di rottura, anche qui F per G5 va a permettere solamente alla torre di entrare e questi due pedoni del bianco sarebbero un po' messi male. Torre in H va in F1, la torre dalla colonna C si sposta in D8 e attenzione adesso il nero e il bianco è ancora più in vantaggio. B3 dice che è un errore il computer. B3 dice che era meglio giocare D per C5, ma D per C5, torre per e poi cattura sicuramente di re. Ci poteva stare. Ci poteva stare, onestamente. Ci poteva stare. B3 invece probabilmente, non lo so perché B3. Torre in F7, forse con l'idea di raddoppiare le torri. A3, H6, mosse tutte sbagliate qui date dal motore. D'altronde, ragazzi, è molto difficile giocare i finali, è proprio difficile. Ah, questo è stato un errore. Torre in H1, questo è stato l'errore. Forse questo è l'errore decisivo. Ragazzi, qui si passa da più 3,30 a dopo questa mossa a meno 0,43 per il nero. Qui c'è l'entrata. No. Pedone passato sostenuto. Pedone passato sostenuto e adesso questo implica e obbligherà il bianco a piazzare o un pezzo bloccatore qui o addirittura a piazzare il re. Quindi manovre di questo tipo sempre se il nero non continua a spingere. Questa situazione non è bellissima. Si può ancora tenere, ma non è bellissima. H4 e 5, questa è una buona mossa. Questa è una buona mossa. Bella, bella e 5. Il re non doveva andare qui. Cioè, se il re proprio doveva spostarsi, doveva andare qui e non doveva temere pedone per perché il re andava qui dietro, torre qua e torre qua. Diciamo che andando in C1 il re si è tolto proprio fuori dai giochi. Peccato perché qui quella è stata una svista, ma qui è proprio un errore tecnico nel finale. Pedone per, pedone per, e ora ragazzi questi due pedoni sono liberissimi di avanzare. Raddoppio di torri, qui invece bastava semplicemente giocare 3, raddoppio di torri, re C2, torre per, torre per, torre per, torre di 1, cambio, cambio, e ora voglio vedere la situazione come va. E3. Questi pedoni sono fortissimi perché non ti puoi avvicinare direttamente, dovresti prenderla larga, no? Dovresti fare cose di questo tipo, ma ora che fai cose di questo tipo, un pedone è già andato in promozione. Torre H1 è stata brutta, i Gin è stata brutta. Qui il bianco cerca il tutto per tutto e una volta che il re arriva qui poi il nero si è chiaramente ritirato.
Ragazzi, purtroppo gli scacchi sono un gioco veramente, veramente, veramente maledetto. Cioè, bisogna fare molta attenzione, molta attenzione. Ragazzi, io vi ringrazio per aver partecipato. Questa è stata, diciamo, un po' una live improvvisata. Spero che vi sia piaciuto, spero che si sia sentito bene, che siete stati bene, che vi veniva facile scrivere, che siamo stati un po' in armonia. E se non l'avete fatto, io vi ricordo che su chess.com, accettiamo tutti i nuovi membri, su chess.com se cercate Matto Scacco Club potete iscrivervi al club di scacchi online di Matto Scacco e ogni tanto andremo ad analizzare insieme le vostre partite, ci faremo quattro chiacchiere, c'è un forum, c'è una chat di gruppo, insomma si può creare più gruppo, se non l'avete fatto ancora iscrivetevi al canale di Matto Scacco e noi ci vediamo assolutamente alla prossima. Grazie ragazzi per essere stati fino a qui. Chiaramente io manderò un'email a tutti coloro che si sono iscritti. Vi faccio vedere un attimino una cosa, poi vi giuro che vi lascio stare. Quando andate in un video qualsiasi di Matto Scacco, per esempio prendiamo l'ultimo video, in un qualsiasi, nella descrizione del video c'è sempre come primo link scarica gratis il manuale delle aperture e qui c'è il link. Cliccandoci entrate in questa pagina dove inserendo nome, email, se non l'avete fatto scaricate gratis questo manuale e allo stesso tempo venite iscritti alla mailing list, così quando ci sono cose nuove, live come queste, venite avvisati magari qualche giorno prima per email del fatto che ci sarà questa live. Ragazzi, grazie ancora, è stato un piacere e ci vediamo alla prossima. Vediamo se riesco a interrompere qui senza fare troppo casino.